Buongiorno e ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. Queste le notizie più importanti della mattina. 12 arresti oggi in un'operazione antidroga operata dai carabinieri a Milazzo. Lo stupefacente veniva nascosto sotto i caschi dei corrieri per poi essere ceduto a clienti di Torregrotta, Messina e Barcellona, Pozzo di Gotto. Ancora una notte di sbarchi, quella appena trascorsa a Lampedusa. Oltre 300 i migranti giunti nelle scorse ore. Ieri si erano registrati ben 16 diversi approdi. E rimaniamo sempre nell'Agrigentino, dove si è verificato uno scontro tra due auto e un camion a Porto Empedocle. Il violento impatto tra i mezzi ha causato il ribaltamento di entrambi i veicoli. C'è anche un ferito grave. Arrestato il giovane autore di un tentativo di rapina avvenuto a Palermo lo scorso novembre. Durante l'episodio il malvivente aveva anche ferito al volto con un'arma da taglio la vittima. E in chiusura ci spostiamo a Trapani, dove la scorsa sera si sono vissuti momenti di paura nel centro storico. Due anziani sono stati attaccati da un pitbull mentre passeggiavano. Pare che il cane sia sfuggito al controllo del padrone. I dettagli su queste notizie li trovate sul nostro sito www.newsicilia.it e sui nostri canali social. Arrivederci e a più tardi.